In his homily at Casa Santa Marta, Pope Francis explained the attitude a Christian must have when asking something of God. Coraggio per lottare per arrivare al Signore. Coraggio per avere fede all'inizio. Se tu vuoi puoi guarirmi, se tu vuoi, io credo. E coraggio per avvicinarmi al Signore quando ci sono delle difficoltà. Quel coraggio tante volte ci vuole pazienza e sapere aspettare i tempi, ma non mollare, andare sempre avanti. Therefore, the Holy Father asks Christians to not give up on asking God for something and to pray with faith, not like parrots or without interest.